Operazione Terramara a Taurianova, 48 arresti, in manette anche l'ex sindaco. Il procuratore aggiunto Paci dice un paese ostaggio dei clan. Sono stati aggrediti con calci e pugni perché si sono ribellati agli estorsori. La denuncia di 2 pakistani che svolgono attività di ristorazione a Rossano ha portato in manette 5 persone. Incidente ferroviario sulla tratta Cosenza Paola, 2 indagati, le cattive condizioni dei binari e della galleria le cause del deragliamento. Messo a soqquadro il comune di Montalto Fugo, rubate carte d'identità in bianco, soldi e un PC, indagano i carabinieri. I sindaci dell'Ametino discutono sulla città metropolitana, idea lanciata dal deputato Galati. Ha tentato di truffare una suora fingendosi prima funzionaria della regione, poi madre superiora, con l'obiettivo di farsi consegnare tutti i risparmi dell'istituto religioso. È accaduto a Filadelfia nel Vibonese. Buonasera ad Anna Franchino, benvenuti a questa nuova edizione in diretta del nostro telegiornale. In apertura parliamo di cronaca, un paese ostaggio dei clan, e questa la fotografia che emerge dall'operazione denominata Terramara, congiunta di Polizia di Stato, Guardia di Finanza e Carabinieri, coordinata dal procuratore aggiunto Gaetano Paci, che questa mattina ha portato all'arresto di 48 persone, fra loro anche l'ex sindaco di Taurianova, Domenico Romeo. Vediamo. Avevano praticamente tutto sotto controllo a Taurianova le 48 persone arrestate oggi. Commettevano estorsioni, condizionavano il settore dell'edilizia, quello delle energie rinnovabili, avevano il controllo e la direzione delle intermediazioni immobiliari e, dulcis in fundo, avevano il controllo dell'attività politico-amministrativa del comune di Taurianova, con la complicità dell'ex sindaco Domenico Romeo, arrestato insieme ad un suo fratello e all'ex assessore allo sport Francesco Sposato. Insomma, non si muoveva foglia senza il consenso delle potenti cosche attive nel comune pianigiano, che oggi hanno subito però un duro colpo dallo Stato. Oltre agli arresti sono stati sequestrati beni per oltre 25 milioni di euro. Nel mirino di Polizia, Carabinieri, Guardia di Finanza, che hanno compiuto un'operazione congiunta denominata Terramara Closed, esponenti dei cartelli Avignone, Zagari, Fazzallari, Viola, Sposato, Tallarida e Maio Cianci, gruppi che in passato erano su fronti opposti e che in ragione degli affari avevano siglato un patto di pace durato nel tempo e che aveva fruttato soldi e potere. Sconcerta però la totale sottomissione dell'amministrazione guidata da Domenico Romeo. Secondo le indagini, il governo cittadino aveva improntato il suo lavoro a soddisfare gli interessi dell''ndrangheta taurianovese ed era stato il duo Romeo Sposato a far procedere, secondo i desiderata dei boss, l'attività all'interno del palazzo municipale. Eppure tra i 2 politici problemi non erano mancati. Romeo aveva contrastato Sposato, che sosteneva l'ambizioso progetto della sua famiglia di acquisire il controllo del cimitero di Latrinoli di Taurianova. Per la cronaca ricordiamo che Romeo è stato per 2 volte sindaco, tra il 2007 e il 2009, quando la sua giunta fu sciolta per mafia, e ritornò alla guida del comune di Taurianova tra il 2011 e il 2013. Fu capace di accreditarsi anche come sindaco anti-'ndrangheta, ma oggi per lui c'è un'accusa pesante: concorso esterno in associazione mafiosa. Una parte dell'inchiesta documenta anche il condizionamento asfissiante da parte di una delle articolazioni mafiose su tutte le attività che riguardavano un cimitero dell'area comunale di Taurianova. È ancora in atto, e solo grazie a questa operazione è stato possibile bloccarlo, è il controllo che le famiglie Fazzalari, Zagari, Viola e Sposato hanno esercitato su quel territorio. Un collegamento giudiziariamente rilevante e probatoriamente accertato allo Stato non lo abbiamo documentato, anche per ragioni connesse alla tutela del segreto investigativo. Il ruolo di Romeo? Risponde di delitti di concorso esterno in associazione mafiosa, di tentata estorsione aggravata, ed è un ruolo fondamentale per consentire alla cosca di poter egemonizzare le attività del comune e di proiettarsi in un contesto imprenditoriale che va oltre le normali e tradizionali attività economiche.
E ancora per la cronaca, questa volta ci spostiamo nel Cosentino, una duplice operazione della polizia a Rossano e Corigliano, in arresto una banda protagonista di fenomeni estorsivi e due albanesi che avevano organizzato un traffico di droga. Il procuratore Facciolla e il questore Conticchio mettono in evidenza l'importanza della collaborazione dei cittadini. Gianluca Pasqua, sentiamo. Vallo a spiegare ai pakistani il concetto di estorsione. Lavori, fatichi, rischi e a fine giornata viene qualcuno a chiederti dei soldi. Magari prende anche roba dal tuo negozio e se ti opponi ti picchia e distrugge quanto hai costruito con il tuo sudore. Incredulità, è questo il termine che ha utilizzato il procuratore Facciolla per spiegare lo stato d'animo delle vittime delle estorsioni che a Rossano hanno deciso di rivolgersi al commissariato, dando via all'indagine che ha portato all'arresto di 5 persone. Non conoscevano questo tipo di dinamiche. Soprattutto quello che emerge dal loro racconto era una sorta di incredulità, nel senso di non capire davvero perché queste persone pretendevano soldi a tutti i costi, minacciando, picchiandoli e addirittura andavano via e asportavano roba, quindi come se fosse di loro proprietà. Purtroppo noi siamo troppo condizionati dalla mafia, da quello che si legge, da quello che è la storia del nostro territorio. E quindi diventiamo omertosi, diventiamo non collaborativi. Minacce di morte, aggressioni a calci e pugni e danneggiamenti. Il gruppo avrebbe messo in atto il solito repertorio di violenze e intimidazioni. I 2 stranieri sono finiti al pronto soccorso prima di dire basta. Le successive attività di indagine hanno consentito di ricostruire altri episodi estorsivi, subiti nel corso del tempo e seguiti da danneggiamenti all'attività commerciale. I 5 sono stati arrestati e tradotti nel carcere di Castrovillari. Da come loro si manifestavano e da quello che dicevano, lì in quella zona era più di qualcuno che già pagava, già era stato costretto a pagare. Dal questore Conticchio l'invito ai calabresi ad avere lo stesso coraggio dei 2 pakistani, la stessa fiducia nella giustizia, ribellandosi alle estorsioni. L'invito che io faccio: denunciamo, abbiamo il coraggio di guardare avanti il nostro futuro. Un'altra storia viene da Castrovillari, droga, tanta, marijuana ed eroina, proveniente dall'Albania e spacciata in Calabria. A gestire il traffico, secondo gli inquirenti, 2 albanesi da tempo in Italia. Le sostanze erano ben nascoste e distribuite con molti accorgimenti. Non era un'attività abbastanza visibile, quindi avevano delle accortezze. In più, come è stato dimostrato nella precedente occasione, uno di loro addirittura era agli arresti domiciliari, spacciava da casa coinvolgendo la moglie per la consegna dello stupefacente, e invece nel nostro caso addirittura utilizzavano tra i vari nascondigli anche una lavatrice posta in una zona nelle scale dello stabile dove abitavano, quindi proprio per cercare, occultando la droga nei panni sporchi, in modo da evitare eventuali controlli delle forze dell'ordine. E non sarebbe stato un malore del conducente la causa del deragliamento del treno Cosenza-Paola nella galleria Santo Marco, ma le cattive condizioni dei binari e della galleria stessa, è quanto ha accertato la Procura di Paola, che ha iscritto 2 persone nel registro degli indagati. Rosalba Baldino, sentiamo. La galleria Santo Marco, quella in cui il 6 dicembre, mercoledì scorso, è avvenuto il deragliamento del treno partito da Cosenza a destinazione Paola, resta chiusa. Ma cosa è realmente accaduto quella mattina in cui si è temuto il peggio? Quali sono state le cause dell'incidente in cui sono rimaste ferite, per fortuna lievemente, 11 persone? Sul caso ha aperto un'inchiesta la Procura di Paola. Dai primi accertamenti, per il procuratore Pierpaolo Bruni risulta un quadro preoccupante di un tunnel con diverse infiltrazioni d'acqua e uno stato dei binari degradati, addirittura spezzati in alcuni punti. Non sarebbe stato un malore del macchinista, come ipotizzato in un primo momento, a causare quello che tecnicamente si chiama svio, e cioè l'inclinazione del convoglio sulle rotaie. 2 le persone iscritte nel registro degli indagati. Il Tribunale della Città del Tirreno ha inoltre disposto la perquisizione degli uffici tecnici e amministrativi delle società Trenitalia e Rete Ferroviaria Italiana sul fronte dei collegamenti da domani 13 dicembre per consentire maggiore regolarità dei tempi di viaggio e delle coincidenze dei treni con i bus sostitutivi. La partenza dei pullman sarà anticipata di 30 minuti rispetto all'orario programmato del treno. Il provvedimento, precisa una nota delle Ferrovie dello Stato, si è reso necessario per ottimizzare le procedure di intermediazione
interscambio e trasbordo. Infatti i tempi di viaggio dei bus sono maggiori rispetto a quelli del treno, considerato che il percorso stradale è più lungo e trafficato. I viaggiatori dovranno abituarsi al trasporto su gomma e a tempi di percorrenza più lunghi in attesa della messa in sicurezza della tratta ferrata. Lasciamo per il momento la cronaca, ci occupiamo di sanità perché i reparti di ortopedia e radiologia dell'ospedale di Polistena nel Reggino varano un progetto informatico che eviterà i rischi legati al trasporto dei pazienti. Vediamo. Nonostante le emergenze croniche per la sanità della piana di Gioia Tauro, a Polistena e all'ospedale Santa Maria degli Ungheresi si gioca d'anticipo rispetto agli altri nosocomi calabresi. Grazie al felice connubio tra i reparti di ortopedia e radiologia è stato messo in atto con successo il progetto di inserire in rete informatica intranet le immagini radiologiche prodotte con amplificatore radiologico di brillanza ATS di ultima generazione in dotazione al complesso operatorio e in corso di esecuzione di interventi chirurgici che richiedono l'ausilio dell'osteosintesi per riprodurre in digitale e in tempo reale le radiografie di controllo. Ciò evita il trasporto in radiologia del paziente operato per i controlli immediati ed evita eventuali alti rischi connessi con vantaggi superlativi. Il sistema è stato utilizzato per la prima volta il 7 novembre scorso in occasione di un particolare e difficile intervento di chirurgia ortopedica su soggetto di giovane età che presentava frattura pluriframmentaria, trattata con riduzione e osteosintesi con placca e viti. L'intervento, che è perfettamente riuscito, è stato eseguito dall'equipe del primario Antonio Laganà e dal servizio tecnico sanitario di radiologia medica guidato da Maurizio Pellicano. Questo sistema di radiologia informatica, unico in Calabria, è stato fortemente voluto dall'impegno incessante del primario Laganà e dal dottor Domenico Antonio Cordopatri, direttore dell'unità operativa di radiologia, e dal dottor Pellicano, esperto in informatica radiologica. Quest'ultimo ha riprodotto lo stesso progetto che ha elaborato, sviluppato e messo in atto nel 2004 presso il Policlinico Universitario Gaetano Martino di Messina. Torniamo adesso a parlare di cronaca perché è stato messo a soqquadro la notte scorsa il comune di Montalto Uffugo nel Cosentino. Rubate carte d'identità in bianco, soldi e anche un PC. Indagano i carabinieri sull'accaduto, ci racconta tutto Isabella Roccamo. Ecco la scena apparsa agli impiegati all'apertura degli uffici comunali. Siamo a Montalto Uffugo, centro alle porte di Cosenza. Nella notte ignoti, dopo essersi introdotti nella struttura da una porta apposta al piano terra, hanno messo a soqquadro gli uffici portando via il denaro contenuto in una cassaforte, carte di identità in bianco e un computer portatile. Al di là del danno squisitamente economico è proprio questo atteggiamento vandalico che è stato perpetrato che non è tollerabile. Il sindaco Caracciolo stigmatizza l'accaduto e sottolinea: non si tratta solo di un raid vandalico. Su Montalto c'è un disagio economico importante, anche sociale, che non è facile fronteggiare vista la pochezza di mezzi, però praticamente queste cose io le ascrivo a soggetti appunto che sono un po' al margine della nostra collettività. Io l'ho letto più come un atto di intimidazione che non un furto. Almeno questa è la mia percezione, poi gli investigatori poi dopo avranno il compito di definire un po' veramente tutto quello che è successo, nella speranza di poter rintracciare i responsabili. E adesso vediamo i nostri 100 secondi di cronaca. Ha tentato di raggirare una suora ma è stata smascherata. Una ventenne di Torino con precedenti specifici è stata denunciata dai carabinieri di Filadelfia nel Vibonese per tentata truffa. La giovane, dopo aver appreso di alcuni contributi in favore di istituti religiosi, ha contattato la suora appartenente alle francescane della frazione Montesoro, spacciandosi per una funzionaria della regione Calabria e chiedendole informazioni sulle somme erogate. Successivamente la ventenne, fingendosi la madre superiore, ha chiesto alla religiosa di inviare tramite via postale tutti i risparmi dell'istituto. A questo punto la suora ha denunciato tutto ai militari. Ha fatto irruzione in una gioielleria con il volto travisato e armati di fucile per tentare una rapina, ma la reazione della titolare ha costretto i malviventi a darsi alla fuga. È accaduto a Isola Capo Rizzuto. I due rapinatori, che indossavano dei caschi integrali, si sono dileguati a bordo di un ciclomotore. Sull'episodio hanno avviato le indagini i carabinieri.
era scomparsa da circa un mese senza che di lei si avesse alcuna notizia. Una donna di origini ungheresi, Ilona Canalas, di 67 anni, da tempo domiciliata a Montegiordano, è stata trovata morta in un dirupo. Il cadavere in avanzato stato di decomposizione è stato trovato da un contadino all'interno del canale Garibaldi, nella frazione marina di Montegiordano. La donna pare soffrisse di crisi depressive, era conosciuta nel comprensorio per aver gestito insieme al marito, scomparso 2 anni fa, una palestra dove si praticavano danza e ginnastica. Il corpo è stato portato nell'ospedale di Trebisacce, dove sarà eseguito l'esame autoptico. La Corte d'Assise d'Appello di Catanzaro ha condannato a 20 anni di carcere Marcello Amato, ritenuto responsabile dell'omicidio del 33enne Alessandro Morello, avvenuto il 6 novembre del 2014 a Catanzaro. E torniamo a parlare dell'inchiesta Money Gate che vede coinvolta la società del Catanzaro Calcio e dell'ex presidente Cosentino per una presunta combin nella gara con l'Avellino del 2013. Presentate a Roma le memorie difensive da parte dei legali della società giallorossa. Vediamo. Ha depositato in queste ore a Roma le memorie difensive della società del Catanzaro e dell'ex presidente giallorosso Giuseppe Cosentino, il legale del Catanzaro Calcio Sabrina Rondinelli, attinenti all'inchiesta Money Gate che vede sul banco degli accusati le società calcistiche del Catanzaro e dell'Avellino, deferite per una presunta combin relativa alla partita di campionato giocata al Nicola Ceravolo lo scorso 5 maggio 2013 e nella quale le due società, secondo l'accusa, avrebbero concordato il risultato di parità al fine di favorire la promozione dell'Avellino in Serie B. La partita invece finì con la vittoria della formazione irpina per 1-0. Venerdì prossimo, nella sede romana del Tribunale Federale Nazionale, è prevista l'audizione dei vertici societari del Catanzaro e dell'Avellino, convocati con procedura d'urgenza. L'inizio del dibattimento è previsto per le ore 10 e dovrebbe concludersi in tarda mattinata. Sarà proprio l'avvocato Rondinelli ad aprire la relazione del collegio difensivo del Catanzaro, che vede anche il supporto degli avvocati Giancarlo Pittelli e Nicola Cantafora. Si preannuncia dunque una giornata intensa per il collegio difensivo della società giallorossa, visto che ci sarà da smantellare il castello accusatorio della Procura federale, che probabilmente userà il pugno di ferro contro le due società. Secondo indiscrezioni si parla della richiesta di retrocessione in Serie D o una cospicua penalizzazione di punti. In casa Catanzaro la vicenda Money Gate è monitorata con grande attenzione, anche se per la sentenza bisognerà aspettare la prossima settimana. E chiudiamo quest'ampia pagina di cronaca con una notizia: annullata l'interdizione per l'ex direttore amministrativo dell'azienda sanitaria provinciale di Catanzaro Giuseppe Pugliese e per i 2 ufficiali di polizia giudiziaria del nucleo investigazioni sanità e ambiente Francesco Santoro e Francesco Lucia, sospesi dal servizio dal 13 settembre scorso. Lo ha deciso il Tribunale delle Libertà di Catanzaro. Secondo i giudici non esistono più pericoli né di reiterazione del reato né tantomeno di inquinamento probatorio. Cambiamo argomento: unire Lamezia agli altri 11 comuni confinanti per realizzare una città metropolitana. Il progetto è stato lanciato dal deputato Pino Galati nella sede della Fondazione Terina, primo incontro dei sindaci del comprensorio per capire se ci sono o meno i presupposti per andare avanti. Vediamo. L'idea è stata lanciata dal parlamentare di Ala Pino Galati: unire Lamezia ad altri 11 comuni confinanti per realizzare una città metropolitana, seconda in Calabria solo a Reggio. Nei locali della Fondazione Terina l'incontro dei sindaci del comprensorio per capire se ci sono meno i presupposti per andare avanti. L'esigenza da cosa nasce? Lo vivete ognuno di voi sulla vostra pelle: le ristrettezze finanziarie, la necessità, come dire, che molto spesso per attivare procedure di fondi c'è la necessità, come dire, di mettere insieme territori, di mettere insieme popolazione, di mettere insieme quindi più, come dire, comunità. Questo è un territorio di grande potenzialità e vorrei ricordare a qualche miope, diciamo così, osservatore o politico
regionale nazionale, che se il baricentro della Calabria è forte tutta la Calabria. I sindaci si sono espressi a favore di un'unione, chiedendo in particolar modo che si pensi ad inquadrare i servizi a livello territoriale. A dare il contributo alla discussione anche il consigliere regionale del PD Tonino Scalzo, che ha sottolineato l'importanza di inserire in una cornice democratica e normativa l'operazione, partendo da una legge regionale che indichi come muoversi e pensando poi al referendum per coinvolgere i cittadini. Deve essere un tema che deve porre al centro innanzitutto il rilancio di questa città, della nostra città e dell'area lametina. Intanto avendo come punto di convergenza una migliore qualità della vita e un insieme di servizi resi ai cittadini lametini. Cambiamo adesso argomento. L'osservatorio Iride ha sollecitato gli amministratori a revocare l'autorizzazione al soggetto che si occupa della depurazione in 33 comuni della piana di Gioia Tauro, sullo sfondo per l'associazione Troppe Ombre sulla gestione dei servizi. Vediamo. L'Osservatorio Ambientale Iride, l'associazione molto sensibile alle tematiche legate all'ecologia, torna sull'argomento depurazione IAM, ovvero il mega impianto consortile che gestisce la depurazione in tutti i comuni della piana di Gioia Tauro. L'Osservatorio ha sollecitato gli amministratori a revocare l'autorizzazione integrata ambientale alla IAM, riguardanti soprattutto i rifiuti industriali che giungono al depuratore consortile con i cosiddetti bottini, sulle cui modalità di smaltimento vi è sempre stato il sospetto, affermano quelli dell'associazione, e che alla fine è finito anche sotto la lente della Direzione Distrettuale Antimafia di Reggio Calabria. Alle illiceità ambientali riscontrate dagli inquirenti si aggiunge il più grave fenomeno dell'infiltrazione mafiosa e dell'estorsione di cui la IAM era vittima e quindi, sottolineano quelli dell'osservatorio, costretta da questo a commettere il reato contestato dalla DDA di attività organizzata per traffico illecito di rifiuti. Il neoprocuratore nazionale antimafia, ex procuratore di Reggio Calabria, Cafiero De Rao, proprio dei controlli in merito all'indagine Metaurus, in quella occasione disse: possibile che sia sempre un'indagine penale a intervenire per verificare la sussistenza di illegalità nella gestione di attività fondamentali anche per la salute? Il controllo, conclude l'osservatorio Iride, adesso è come un vaccino dopo l'influenza. Non serve ipocrisia, serve prevenzione. Il ritiro dell'AIA, ossia dell'autorizzazione alla IAM, per noi è una prevenzione. Adesso vediamo le previsioni del tempo. Ben ritrovati da meteoincalabria.it. Come già preannunciato nei nostri precedenti appuntamenti, sul nostro territorio si sono attivate correnti miti meridionali, innescati da un affondo perturbato sulla penisola iberica. Una saccatura atlantica che tenderà a traslare perdendo consistenza verso levante e ad interessare in maniera molto più moderata la nostra regione nella seconda parte di mercoledì. Ma passiamo alle previsioni in dettaglio. Domani tra poco nuvoloso e parzialmente nuvoloso al mattino. Nel corso della giornata aumento della copertura nuvolosa sui settori tirrenici, dove giungeranno piogge tra deboli e moderate. In sconfinamento nel corso del pomeriggio sera anche alle aree interne. Sempre in serata, a causa di un calo termico, le precipitazioni potrebbero tornare ad essere nevose sui monti dell'Orso Marso e Pollino, alle quote medio-alte. Temperatura in diminuzione dal pomeriggio. Passiamo ora al comportamento di mari e venti. Domani venti ovunque da libeccio di intensità tra debole e moderata. I mari risulteranno molto mosso all'Alto Tirreno, mosso nei restanti settori, tranne il Golfo di Corigliano, che risulterà poco mosso sotto costa. Prima di salutarci vi ricordo il nostro sito web www.meteoincalabria.it e la nostra pagina Facebook Meteo in Calabria. Per oggi è tutto, grazie per la cortese attenzione. Appuntamento a domani. Bene, è tutto. Io mi fermo qui. Grazie a Michele Cava in regia, a Giuseppe Costanzo in Messinonda. Grazie a voi per averci seguito e vi lascio con i programmi della rete. Arrivederci.